grande rumore di Di Bala, accelera Di Bala, va in percussione, arriva in una zona a tiro di Bala, provella a sinistro, spalaccarezza il palmo sul fondo grande giocata di Quadrato, splendido, Quadrato in aria, la mette in mezzo, Rete, autogol, Juventus in vantaggio, ma capolavoro di Quadrato Povoletti per Cerci, può arrivare in una zona a tiro, Cerci con il sinistro, Cerci sfugge il pallone a Puffonna, palla che sta lì, ciam Chiude De Maio su Zazza, ancora Di Bala, dentro per Zazza, posizione a ripolare, Zazza, Perin, sale a divorato Di Bala di prima per Pogba, un po' scoperta la difesa del genere, Pogba, palla in verticale per Quadrato, in aria di rigore, Quadrato è chiuso Un ripallo, arriva Zazza, Perin lo anticipa Izzo Arriva Zazza, travolge Izzo qui, eccesso di fogo da parte di Zazza, Rosso Ballone per Perin, game over allo Juventus Stadio